Aspetta, 5, 4, 3, 2, 1 No, non c'ho il tempo, 4 che devi gira, 20 e sinistra 3 E destra 3 piena, 50 E ritarda, torrente destro, no Vai, sinistra 4, 40 Destra 4 per ritarda, sinistra 3, 20 E occhio, ritarda, sinistra 2, 50 Sinistra 4, in destra 3 Per ritarda, c'è spuglio, sinistra 2, gira Vai, vai, 50, vista Sinistra 4 piena, 30 E vai, ritarda, lo spiace a destra 3, gira Ritarda lo Mauro, 50 Sinistra 4, 30 E destra 4, e sinistra 4 E destra 4, 20 E sinistra 4 gira, tieni E destra 4 meno piena, 30 E sinistra 4, 100 a vista E sinistra 3, 30 E ritarda, c'è spuglio, destra 2, 30 E ritarda, sinistra 3 piena, 100 Avis connesso Al cambio asfalto, sinistra 4, 100 E ritarda, la pezza asfalto Destra 4 piena, 30 E sinistra 3 E ritarda, rovere, destra 3, 20 E sinistra 3, 100 E ritarda dopo il secondo palo Tornante destro, no 50 Sinistra 3, 30 Arrae, destra 2, 30 E ritarda, primo olivo Sinistra 3, per destra 3 E il primo paracarro Sinistra 4 piena, 20 Occhio, molta attenzione E ritarda, secondo cut Sinistra 2 In destra 3, 30 E il primo paracarro Sinistra 4 piena, 50 E destra 4 piena E ritarda, Pinerai Sinistra 3, piena 100 a vista E al muro in pietra Ritarda, destra 3, 10 E il quarto paracarro Sinistra 4, 20 Destra 5 In sinistra 2 Ritarda lo spiazzo, 50 Ritarda, c'è spuglio Occhio, sinistra 3, 10 Diventa sinistra 2, 30 Sinistra 5, 20 E ritarda, destra 4 lunga, 50 Occhio, ritarda lo spiazzo Sinistra 1, 30 Destra 4, 20 Destra 3, gira lunga I bidoni E ritarda, Robert Sinistra 2, occhio 50 E destra 4, gira Lunga, piena Per sinistra 3, corta 100 A vista Destra 3, 30 E sinistra 4, 50 E al cartello Sinistra 3, 50 E alle case Destra 3, due tempi 50 Galleggia sta cosa Destra 4, vai E al cambio asfalto Sinistra 3, veloce 30 E destra 4, veloce Vai 200 Destra 3, 50 E alla casa Destra 4 E al cespuglio Sinistra 4, gira Di venta Al fine muro Casa Sinistra 3, 50 Vista Torrente destro Ripeto Torrente destro 50 Sinistra 5, piena Vai, vai 100 E sinistra 3 Per destra 4 Vai, vai 100 Destra 5 Per sinistra 4 20 E destra 4 30 E sinistra 4 Lunga, gira Chiude all'albero Secco diventa 3 Gira 30 30 Tornante destro Destra 5 50 E destra 2 Destra 2 30 Sinistra 3 A gancia Per destra 2 70 Ritardo all'olivo Destra 4 Per sinistra 4 Vai 50 Sinistra 5 Gira, vai 50 E destra 3 Veloce Lunga Per sinistra 4 100 E ritardo a fine cemento Destra 3 Veloce Per sinistra 3 A gancia 40 E sinistra 2 20 Sinistra 4 Piena Vai 200 Destra 3 Per sinistra 4 Gira lunga 30 Sinistra 4 Per destra 3 Per occhio Sinistra 3 Per destra 5 Per sinistra 4 Vai 100 A vista E frena dopo il destra 4 30 Occhio Ritardo Alesserante Destra 2 50 Tornante sinistro Leva 80 A vista Tornante destro Leva Sinistra 5 50 Stop Occhio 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 Grazie.